Ciao a tutti. Continuando con la rubrica del libro di Cleopatra. La regina dei re. Aveva già posto nel mondo. Poco a poco, Cleopatra prese coscienza del fatto che i suoi sentimenti nei confronti di Marco Antonio erano diversi da quelli che aveva provato per Cesare. La sua relazione con quest'ultimo si era basata su una sorta di eccitazione del potere. La vita li aveva fatti incontrare ad entrambi, la vita li aveva fatti incontrare ed entrambi si erano sentiti attratti del magnetismo e del valore uno dell'altro. Con Marco Antonio le cose erano diverse, erano più giovani, tanto per cominciare, e più umano. In lui Cleopatra vedeva, con Marco Antonio le cose erano diverse, era più giovane, tanto per cominciare, e più umano, che avevo saltato il discorso. In lui Cleopatra vedeva prima l'uomo e poi l'istatista, e ciò risvegliava in lei qualcosa che non era amore, gli si avvicinava moltissimo. Così, durante quell'inverno, la regina si concese di abbandonarsi agli svago come avrebbe fatto una qualunque donna innamorata. Di notte, dopo aver assolto le sue emozioni, si divertiva a vagabondare per le strade della città con Marco Antonio in un ristretto gruppo di amici tutti camuffati da servi. Cleopatra adorava conoscere la vera Alessandria, quella alla quale, essendo regina, gli risultava difficile accedere. L'effervescente vita del porto, quella dei commercianti della colonia ebraica e perfino quella delle donne egiziane dei quartieri dei pescatori, che era il più povero della città. Non si era mai sentita così libera. Quel gruppo costituiva una sorta di associazione detta dei viventi inimitabili. Ecco, vedi perché io mi identifico con Cleopatra, assim, a volta leggendo lei mi fa vivere dei bei ricordi della gioventù. Perché, per esempio, uno dei grandi conflitti che ho sempre avuto con la mia famiglia è questo, perché la mia famiglia è rimasta lì nel suo mondino chiuso di privilegiati. Mentre io, essendo uscita di casa e durante il periodo della università, io facevo un po' queste cose che faceva Cleopatra, appunto con un gruppetto di amici ristretti, perché così si proteggeva, si può coprire la spalla, però bisogna essere amici veri, e così ho potuto effettivamente avere accesso a degli ambienti che non faceva parte della mia vita, non avrei mai visto, e è per questo che io ho questa coscienza di vita, di diversità di vita, di diversità di persone, di modo di vivere, di pensare, di agire, molto diversa di chi la vita la conosce solo dai libri e della scrivania. Fermo restando che in questo periodo appunto io facevo gli stage, facevo università e facevo anche gli stage in ufficio. Quindi io, sono consapevole che ho avuto una opportunità nella mia vita che poche persone hanno, quella di unire la teoria, la realtà che viene studiata preso gli uffici, che è una realtà assim, molto di facciata, perché negli uffici noi lavoriamo con numeri, con statistica, con report, alla fine abbiamo una idea, ma non abbiamo mai la
la consapevolezza di com'è veramente quella realtà che viene descritta in quei numeri, in quelle lettere. Solo quando sei nel campo è che effettivamente riesci ad avere riesci a fare questi collegamenti. Assim, per vivere questa cosa bisogna essere così. Bisogna fare come faceva lei, come facciamo noi, secondo me, gli spiriti liberi. Marcantonio era divertente e spirituoso, ma Cleopatra non era da meno. Un giorno, mentre i due erano a pesca sul lago Mareottidi, a sud di Alessandria, Marcantonio cominciò a sentirsi frustrato in quanto non riusciva a catturare un solo pesce. Ordinò quindi ai suoi servi di immergersi nell'acqua senza farsi vedere e di fissare all'amo qualcuno dei pesci pescati in precedenza. Cleopatra, che di rado si lasciava sfuggire un trucco, finse di non accorgersene e una volta rientrata al palazzo elogiò addirittura l'abilità di Marcantonio davanti agli amici, che invitò a vedere con i propri occhi tanta maestria. Il giorno seguente salpò una grande flotta. Tutto soddisfatto, il generale faceva scommesse su quanti pesci sarebbero riusciti a catturare. Cleopatra lo guardava con un sorriso compiaciuto sulle labbra e prima che calasse la lenza in acqua ordinò a uno dei suoi servi di nuotare fino all'amo e di infilzarvi una ringa salata del Mare Nero. Quando Marcantonio la sollevò, tutti i presenti scoppiarono a ridere. Mio gran capitano, lascia noi pescatori di faro e canopo la cana. Tu sei cacciatore di città, di regni e continenti. Lo ammonì la regina senza riuscire a trattenere le risa davanti alla compagnia riunita. Quella burla non era una semplice rivincita, bensì un modo per dimostrare a Marcantonio la superiorità del proprio ingegno e soprattutto per fargli capire che non era una donna che poteva essere ingannata. Si divertivano insieme, ma nessuno dei due doveva dimenticare la propria posizione. Con l'arrivo per questo dico, dal mio punto di vista, Cleopatra è nient'altro appunto che una donna fantastica che però dava fastidio alle donne meno fantastiche e agli uomini con poco ingegno. Perché appunto gli uomini di ingegno si sono innamorati da lei. Però comunque sia, anche se si sono innamorati di lei, non potevano comunque lottare contro la organizzazione. E lì la società ti schiaccia, ti schiaccia. Con l'arrivo della primavera del 40 a.C., Marcantonio fu raggiunto da infausti dispiaceri che lo richiamarono ai suoi doveri. Da est giunse la notizia che i Parti avevano invaso la Siria, dove avevano ucciso il governatore appena insediato dal triumviro. Le due legioni della Siria ora appartenevano a Partia. Da ovest arrivarono notizie ancora più allarmanti. A Roma, Fulvia aveva deciso di agire per conto proprio e senza discuterne con il marito aveva riunito 8 legioni e dichiarato guerra a Ottaviano. I motivi non gli mancavano. Quando era stato costituito il triumvirato, lei stessa aveva offerto in moglie a Ottaviano sua figlia Claudia, nata dal suo primo matrimonio con Publio Clodio Pulcro, al fine di consolidare le relazioni politiche. Ottaviano aveva avuto, ma mentre Marcantonio si solazzava ad Alessandria, Ottaviano aveva avuto l'ardire di ripudiare la ragazza. Offesa da quell'affronto, Fulvia aveva deciso di allearsi con il suo cognato Lucio Antonio e di fargliela pagare. Marcantonio conosceva bene sua moglie, era una donna orgogliosa e temeraria per natura. Nella sua vena scorreva il sangue
dei Sempronio Graco, un celebre e rispettata famiglia dell'antica Roma, che vantava tra i suoi membri alcuni tribuni della plebe, i quali avevano avviato importanti riforme sociali atte a migliorare le condizioni di vita del popolo. Degna erede dei suoi antenati, Fulvia era una ribelle, una donna con idee proprie, consapevole di non essere nata per filare, tessere o chiacchierare con le altre matrone del foro. Marcantonio l'aveva conosciuta quando era già vedova del suo secondo marito e si era sposato con lei per denaro, anche se in realtà era stata Fulvia a sceglierlo. Immensamente ricca, adorata dal popolo, i referenti della fazione popolare del Senato, Fulvia si era cercata un marito all'altezza dei propri interessi politici. Adesso lo esortava a passare all'azione, doveva affrontare Ottaviano ed eliminarlo. Lo storico Appiano, contagiato dalla credenza maschile nella rivalità naturale che soggiace a ogni tipo di relazione tra donna, arriverà ad affermare che Fulvia aveva creato quella pericolosa situazione per la gelosia che nutriva verso Cleopatra e con l'intento di attirare l'attenzione di Marcantonio. Ma non era così. In realtà, Fulvia aveva compreso ciò che suo marito avrebbe impiegato molto tempo a capire. Nessun imperio poteva essere governato da due uomini. Alla fine, uno di loro avrebbe sempre cercato di impossessarsi del potere. Cleopatra sicuramente la pensava allo stesso modo. Glielo insegnava l'esperienza con i suoi fratelli. Quindi, se si fosse riconosciute, entrambe le donne sarebbero state d'accordo su questo punto. Cleopatra detestava Ottaviano e non solo per motivi personali. Da abile stratega qual era, sapeva che prima o poi avrebbe voluto consolidare il proprio potere liberandosi dei colleghi triumviri, in quanto era un cospiratore nato. Marcantonio poteva avere più esperienza sul campo di battaglia, superarlo in corpulenza e vigore, ma Ottaviano lo batteva in malizia. Cercò di indirizzare verso la patria l'attenzione di Marcantonio, ma costui, determinato a rispettare il patto del triumvirato, fece rotta verso Siccione, città costiera nel paese di Corinto, dove si era rifugiata Fulvia con la intenzione di placare gli animi della moglie. Cleopatra accettò la separazione con rammarico. Non gli piaceva la piega che stava prendendo le cose. Intuiva che Ottaviano avrebbe fatto tutto il possibile per allontanarla da Marcantonio, riducendo così le sue possibilità di ottenere fondi per conquistare la Partia. Questo era ciò che in realtà si stava dirimendo, una lotta di potere sotterranea, ma tutto ciò non era positivo per lei. Nonostante gli svaghi e gli eccessi, quell'inverno era stato molto proficuo. Cleopatra era diventata indispensabile per uno degli uomini più potenti di Roma. Le battaglie di Marcantonio erano diventate le sue. In cambio, si aspettava pace, prosperità e un futuro glorioso per lei e i suoi figli. Ma adesso tutti i suoi piani naufragavano dinanzi alle minacce di Marcantonio, dinanzi alle minacce che Marcantonio soccombesse a Ottaviano. Marcantonio partì una mattina di fine aprile. Cleopatra lo accompagnò al porto come in passato aveva già fatto con Cesare. La separazione fu amara. La sua mente era affollata soltanto da pensieri cupi che si fecero sempre più inquietanti man mano che le bianche vele della piccola flotta romana costeggiavano il faro per addentrarsi in mare aperto e perdersi nell'orizzonte. Alla prossima!